benvenuti alla TG Sicilia, ecco le principali notizie. Estorsioni alle imprese della Val di Taino e ai negozi di Val Guarnera. 7 esponenti della mafia ennese arrestati da Ros. A guidare la cosca un boss settantenne appena uscito dal carcere per un'altra condanna. Attraccata a Catania la nave Diciotti con quasi 500 migranti. Dopo le polemiche sui video del giudice apostolico al sit-in di 5 anni fa, i pubblici ministeri romani delegheranno le indagini a una procura siciliana. Perenne emergenza sull'autostrada Palermo-Messina, dove si muore anche schiacciati da un albero. 8 inchieste in 10 anni, 22 viadotti sequestrati, milioni di euro sprecati. Per Cittadinanza Attiva l'incidente di ieri a Cefalù è un omicidio annunciato. Dispersione scolastica e povertà educativa, numeri shock a Librino. L'importanza del terzo settore in questo dramma sociale. In arrivo 5 milioni dalla Regione per i quartieri a rischio di Catania, Palermo e Messina. A Siracusa, disagi e polemiche per il nuovo sistema di trasporto pubblico in città. Il servizio non soddisfa gli utenti. Per percorrere pochi chilometri bisogna anche cambiare mezzo. In una Palermo assediata dai rifiuti si incontrano studenti che, armati di scopa e paletti, rimuovono la spazzatura dalle aiuole. A Giarra il compositore premio Oscar Nicola Piovani tra i protagonisti di una serata speciale di raccolta fondi contro la fibrosi cistica, gara di solidarietà tra musica di qualità e piatti di chef stellati. Calcio, il Catania pronto a tuffarsi nella trasferta di domenica prossima contro la Juve Stabia, capolista del torneo. Il momento della squadra nelle parole del bomber di Carmine a corner. Benvenuti. Vedrete tra un attimo come si presentava Palazzo d'Orléans ieri sera a Palermo. La facciata, eccola qua, principale della sede della Presidenta della Regione, illuminata con la bandiera dello Stato di Israele, in segno di solidarietà con il paese aggredito da Hamas. Anche oggi, al tramonto e per tutte le sere, Palazzo d'Orléans si illuminerà per Israele. Continua a tenere banco il caso apostolico, la giudice catanese che con la sua sentenza ha disatteso parte del decreto sui migranti. Il ministro Piantedosi respinge le accuse di dossieraggio nei confronti della magistratura per i video girati 5 anni fa per il caso della Diciotti, la stessa nave dalla quale stamane sono sbarcati al porto di Catania 500 migranti, quasi. Luca Ciliberti. Siamo al porto di Catania, alle mie spalle vedete la nave Diciotti della Capitaneria di Porto, dalla quale sono sbarcati quasi 500 migranti, tra loro anche donne e bambini soccorsi nel Canale di Sicilia in diverse operazioni. Tutti questi uomini, donne e bambini saranno trasferiti nell'hub di via Forcilla, dal quale poi saranno smistati in base alle richieste. È curioso che in queste ore sia arrivata a Catania proprio la nave Diciotti dalla quale il 25 agosto partì la polemica che coinvolse il ministro dell'Interno, allora ministro dell'Interno Matteo Salvini, e la giudice Iolanda Apostolico, oggi la magistrata che ha disatteso i decreti Cutro. La magistrata era proprio qui al porto di Catania in quei giorni a manifestare con i movimenti pro-migranti. È proprio il caso della giudice Apostolico e di un altro giudice del Tribunale di Catania ha dato il via a polemiche e accuse incrociate verso il sistema di monitoraggio e controllo che ha spinto il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, che mercoledì riferirà sul caso durante un question time alla Commissione Affari Costituzionali alla Camera, a smentire le accuse di dossieraggio. Accuse reiterate perché, dice il ministro, è il segnale di un pregiudizio verso le questure e il sistema di polizia che non credo meritino. E ora è certo che sarà una
una procura siciliana, probabilmente quella di Catania o quella di Messina, a fare luce sull'origine del video che ha infiammato la polemica politica sulla giudice che per prima ha disapplicato il decreto Cutro. Video che è alla base della richiesta di dimissioni della magistrata da parte soprattutto della Lega. Dal nuovo procuratore generale di Catania, Carmelo Zucchero, arriva intanto un alto là al clima da caccia alle streghe che si è scatenato contro l'Apostolico. Parole che sembrano anche una difesa della magistrata, ma sul video che la riprende alla manifestazione Zucchero resta sempre abbottonato, non posso anticipare, dice, dei giudizi. I PM romani dunque trasmetteranno le carte di competenza ai colleghi siciliani, la prossima settimana comincerà anche al CSM l'esame della richiesta dei 13 togati di aprire una pratica a tutela dell'Apostolico per gli attacchi ricevuti da autorevoli esponenti della maggioranza e dal governo dopo il suo provvedimento. Per l'apertura della pratica è richiesto il voto della maggioranza della commissione, ovvero 4 voti su 6. Estorsioni alle imprese della Val di Taino, ma anche ai negozi di Valguarnera. Sono 7 gli esponenti della mafia ennese arrestati dai carabinieri del Rosso a conclusione di 2 anni di indagine. A guidare la famiglia un boss 70enne appena uscito dal carcere per un'altra condanna, ma che non vuole evidentemente andare in pensione. Manlio Viola. Per giustificare l'estorsione c'era anche la falsa fattura, pronta per mettere tutti i bilanci a posto, anche con il fisco, oltre che con i soci. E per chi non aveva problemi di questa natura, le modalità di estorsione erano sempre le stesse: la richiesta di messa a posto, poi l'intervento di un amico per ottenere lo sconto e infine l'accordo. C'era chi pagava in un'unica soluzione ogni anno, chi in rate semestrali, trimestrali o chi pagava mese per mese. Ma in ogni caso, prima ancora che i soldi, si trattava di controllo del territorio, di rapporti diretti con le imprese della Val di Taino o di Valguarnera Caropepe. Così l'anziano boss Sebastiano Curgone, 71 anni, appena scarcerato dopo una condanna a 4 anni proprio per pizzo, era tornato a capo della famiglia e degli affari estorsivi. Intorno a Curgone c'erano nomi altisonanti per la mafia della Sicilia centrale. Il suo più stretto collaboratore negli affari di Cosa Nostra era Sebastiano Calcagno, figlio di Domenico, ucciso nel 2003 per contrasti interni alle famiglie ennesi, ma anche Cristoforo e Giuseppe Scibona, nipote e cognato dello stesso defunto Calcagno. L'amico buono che si faceva da intermediario era invece Filippo Greco, che almeno in un caso ha fatto il tramite fra le famiglie e un imprenditore di Valguarnera. Il denaro ottenuto alla fine non serviva soltanto per il sostentamento delle famiglie dei carcerati, ma anche per gli investimenti della cosca. Coinvolto nell'operazione anche Antonio Martorana, gravemente indiziato nelle operazioni di riciclaggio per ripulire il denaro del pizzo. Per Martorana, Greco e Catalano sono scattati gli arresti domiciliari, per gli altri 4 si sono tornate ad aprire le porte del carcere. A Belmonte Mezzagno, nel Palermitano, un anziano che aveva rimproverato un ragazzino si è visto rispondere con un pugno in faccia e poco dopo i familiari del ragazzo hanno continuato a picchiarlo con calci e pugni. L'uomo è finito a terra e si è procurato una frattura della mandibola e un trauma cranico. Il parasiracusano Emanuele Asceri verosimilmente reagì ai soprusi dei nonni e pagò con la vita quelle violenze. È il ragionamento principale sul quale la Corte d'Assise di Pisa motiva la sentenza di condanna rispettivamente a 26 e 18 anni agli ex caporali della Folgore Alessandro Panella e Luigi Zabara, sentenza emessa 24 anni dopo la morte di Sceri alla caserma Gamerra di Pisa, sede del centro di addestramento dei paracadutisti. Il cadavere era stato rinvenuto il 16 agosto del 1999, 3 giorni dopo i presunti atti di nonnismo di cui sarebbe stato vittima. L'incidente in autostrada in cui ha perso la vita schiacciato da un albero, un medico quarantenne riporta alla ribalta le incredibili condizioni dell'autostrada Palermo-Messina, un dramma annunciato in un'arteria che sconta decenni di incurie e di mancanza di manutenzione. Lorena Dolci. Aveva curato tanti feriti di incidenti che adesso gli dedicano poste di gratitudine, ma per lui, Francesco Magnaci, detto Chicco, 43 anni, medico in servizio all'ASP di Trapani, non c'è stato nulla da fare. Un pino gli ha sbarrato la strada mentre viaggiava sulla Palermo-Messina per andare al lavoro. Né il tempo di frenare né di evitare il tronco caduto sulla carreggiata tra Cefalù e Campofelice di Roccella. Direi che le condizioni in cui versano strade, autostrade e ferrovie dell'isola sono un ottimo volano per il turismo e l'economia, scrive
scriveva ironicamente il medico qualche mese fa sul suo profilo social, ben consapevole, da pendolare da Sant'Agata di Militello, delle cattive condizioni di una delle autostrade più pericolose d'Italia. Contro l'incuria e la mancanza di manutenzione punta il dito da sempre l'associazione Cittadinanza Attiva. Quando la mattina, alle 6 del mattino, uno si alza per andare a lavorare, entra in autostrada, paga il biglietto e si trova un albero di alto fusto di traverso in autostrada e ci passa sotto morendo, questo è un chiaro omicidio. Chi doveva evitare questo non lo ha fatto e noi lo abbiamo denunciato per oltre 6 anni. A confermare la totale mancanza di controlli la relazione ordinata nel 2021 dal governo dopo il crollo del Ponte Morandi. Per la prima volta l'allora ispettore ministeriale Migliorino, da noi intervistato per Focus, denuncia la pericolosità delle due autostrade. Quello che ho rilevato e che ho messo ovviamente per iscritto è stato, che mi ha particolarmente colpito all'epoca, la mancanza di ispezioni, la totale assenza di ispezioni che non era stata attuata nel passato. A confermare lo stato di degrado ci sono poi le bufere giudiziarie che travolgono i vertici del CAS, il consorzio autostrade che gestisce la 18 e la 20, 8 inchieste in 10 anni, 22 viadotti sequestrati, fino al sequestro per rischio crollo del viadotto Furiano all'altezza di Caronia. Anche i magistrati parlano di totale inadempienza del consorzio. Questi viadotti sono stati costruiti oltre 20 anni fa, però quello che in questo momento noi ci sentiamo un po' di contestare, almeno dal punto di vista delle indagini, è il mancato monitoraggio e la mancata manutenzione su questi viadotti. Nonostante le accuse, il CAS resta in sella a gestire 1 miliardo di fondi per il piano straordinario di manutenzione che dovrebbe sopperire a ritardi decennali. Un uomo è morto a Cefalù, vicino a Palermo, schiacciato dal trattore che conduceva e che si è ribaltato. Il tragico incidente è avvenuto a Contrada Ferla, in via Monte Pellegrino. Per l'uomo di 58 anni non c'è stato purtroppo nulla da fare. Un freno alla marginalità sociale, 5 milioni di euro dalla Regione per contrastare la dispersione scolastica e la povertà educativa. Previsti interventi nei quartieri a rischio di Catania, Messina, Palermo, Caltanissetta e Gela. Finalità e prospettive nel servizio di Tonino De Mana. Che cos'è la marginalità sociale? È quella condizione che fa sentire le persone che vivono nelle periferie come Librino ai margini della società. 5 milioni di euro per contrastare la povertà educativa, la dispersione scolastica e l'esclusione sociale. Li ha messi sul piatto la Regione, che ha stanziato fondi per le zone a rischio di Catania, Palermo, Messina, Caltanissetta e Gela. Un intervento destinato anche a responsabilizzare le famiglie ed incentivare il ritorno tra i banchi in un quartiere, Librino, dove la dispersione scolastica fa registrare percentuali shock, addirittura 60-70%. È un dato molto preoccupante ed è per questo che si cerca di lavorare con i bambini e con le famiglie per far capire loro l'importanza e il valore dell'educazione e della frequenza scolastica. Noi invece cerchiamo di, al di là dei progetti, di dare continuità a ciò che facciamo, al servizio che offriamo, proprio per stare sempre accanto a questi bambini e a queste famiglie dentro il loro reale quotidiano. Una missione per chi lavora e crede ancora nell'inclusione sociale. Lì dove anche soltanto un bambino possa considerare una via alternativa al proprio futuro, io credo che noi siamo riusciti nella nostra missione. L'obiettivo dell'assessorato regionale alle politiche sociali è stimolare la collaborazione pubblico-privato, affidando la concreta realizzazione ad organizzazioni ed associazioni di volontariato e del terzo settore. Talitacum è un esempio di collante sul territorio, con progetti mirati per bambini e genitori in difficoltà, affinché il grigiore all'esterno possa trasformarsi in tanti colori e in tanti aquiloni, pronti a spiccare il volo verso una nuova vita. Da poco più di una settimana a Siracusa ha preso il via il nuovo sistema di trasporto pubblico urbano. Il servizio gestito da SAIS non soddisfa gli utenti. Per percorrere pochi chilometri bisogna spesso addirittura cambiare mezzo. Tanti disagi e polemiche. Francesco Aloi.
Niente più numeri. Adesso a Siracusa gli autobus urbani sono identificati dal colore. Giallo, blu, arancione sono alcune delle linee attivate una settimana fa. Questa rivoluzione però non piace a tutti e alla nostra linea WhatsApp sono arrivate diverse segnalazioni. Per percorrere anche pochi chilometri spesso bisogna cambiare mezzo. Non è giusto le persone anziane che prendono l'auto, devono fare una corsa, devono scendere e devono prendere un altro. Non capisco perché a Scala Greca c'è la linea blu che va da Scala Greca, scende Viale Teracati, Corso Gelone, Corso Umberto. Invece uno che abita Mazzarrona deve prendere 2 autobus. Come precisa il Comune, ancora si è in fase sperimentale. I cambi dei mezzi però si ripercuotono anche su chi si sposta per andare al lavoro o a scuola. Quasi sempre siamo in ritardo, tipo come ora, che dobbiamo andare a scuola. In quasi tutte le fermate mancano le pensiline, assenti anche le tabelle con orari e percorsi. Fino ad ora le informazioni si possono avere con il QR code. No? Il QR code? Non lo so che cos'è, dimmelo tu che sei... Col cellulare è possibile vedere inquadrando il QR code gli orari. No, io perciò no, può essere di giovane ma io non ce l'ho. Questi turisti argentini sul trasporto urbano ci dicono complicato. Complicato, no, molto difficile, non funziona. Ma c'è anche chi va in controtendenza e si è adeguato con la stampa dei percorsi. Con questa carta che loro hanno dato è abbastanza chiaro. Adesso io per esempio per andare a casa devo prendere la linea verde, ce ne sono 2 e poi ci sono tutte le altre linee. Tutti però ci segnalano la gentilezza degli autisti. Il servizio va migliorato, aggiungono. Per le segnalazioni additelo al vostro TG, inviate un messaggio al 342 745 5005. Crediamo che ce ne sarà bisogno da quello che abbiamo visto. Andiamo a Palermo, in una città sempre più ostaggio dei rifiuti, ci pensano direttamente gli studenti a pulire le piazze cittadine. Li abbiamo incontrati con Marco Culà. Un'emergenza senza titoli di coda, Palermo continua ad essere assediata dai rifiuti, periferie e non solo, l'immondizia sovrasta strade e marciapiedi. E in tutto questo si registrano nuovi incendi di rifiuti allo Zen. La spazzatura non viene raccolta da giorni nelle periferie e i residenti danno fuoco ai cumuli maleodoranti di spazzatura. E così, se alla RAP gli assenteisti non lavoravano e preferivano andare al bar o fare la spesa, ci pensano direttamente gli alunni di una scuola superiore a ripulire una delle piazze del capoluogo siciliano. Qui siamo a Piazza Vittorio Bottego, a pochi passi dal Teatro Biondo, e questi giovani studenti della scuola Ferrara, armati di scopa e paletta, rimuovono i rifiuti dalla strada. È importante in questo momento, soprattutto nell'attualità, perché viviamo in un momento non solo di degrado a livello sociale, col pensiero e con l'idea, sempre col menefreismo che cresce sempre di più quando vediamo dei problemi. In questo caso è l'ambiente il quale è già detto e si sa già che non è infinito. I giovani primi si sbraccino per pulire l'ambiente in cui viviamo, per avere un'educazione che ci aiuti a crescere e che ci aiuti ad andare avanti in modo pulito, rispettando l'ambiente. Il centro storico di Palermo versa in condizioni non ottimali, rifiuti dovunque, e allora iniziative come questa assumono ancora più valore. Lo spirito di questa iniziativa, in collaborazione con la scuola Ferrara, gli studenti ruberanno mezz'ora della propria lezione per uscire in strada e trasmettere il bello e il pulito. On the road, come mi piace definirla, proprio sul campo. È chiaro che lo facciamo per sensibilizzare i ragazzi al bene comune, ma in sinergia con le istituzioni, perché le istituzioni ovviamente sono chiamate in causa e devono farsi parte attiva in questo processo. Complimenti a giovani e insegnanti. Andiamo a Catania, una gara di solidarietà sulle note del compositore premio Oscar Nicola Piovani. Il fundraising dinner, la serata che unisce beneficenza, cibo e eccellenze siciliane. Questo fundraising è diventato il più importante evento benefico di raccolta fondi in Italia per la ricerca sulla fibrosi cistica. Eva Spampinato. Le
più belle musiche del cinema italiano incontrano la solidarietà e lo fanno sul palco del Fundraising Dinner, che in 6 anni è diventato il più importante evento benefico di raccolta fondi per la ricerca sulla fibrosi cistica in Italia. Una gara di solidarietà che quest'anno ha consegnato numeri da record sulle note del compositore premio Oscar Nicola Piovani. La musica, secondo me, è uno dei motivi per vivere, è un incentivo a sopravvivere. Poi, se in casi come questo può servire a raccogliere contributi pratici, sono ancora più contento. Il Cuore dei Catanesi ha consentito di raccogliere 104.800 euro. La ricerca è importantissima per scoprire nuovi farmaci e donare qualità di vita a chi è affetto dalla malattia genetica più diffusa in Europa, che ancora non ha una cura risolutiva. C'è oggi un farmaco che è uscito 2 anni fa negli Stati Uniti, che oggi sta dando grandi risultati in Europa per il 70% dei ragazzi affetti da fibrosi cistica. Manca ancora quel 30% e noi stiamo lavorando affinché praticamente questo 30% possa un giorno risolvere il problema. La serata evento, organizzata dall'imprenditore catanese Claudio Miceli, ha il supporto di centinaia di sponsor e di un testimonial d'eccezione, il famoso imprenditore Matteo Marzotto, che ieri sera si è collegato in diretta durante l'evento in una nota location di Giarre. 40 chef, 20 pasticceri, più di 30 cantine e 20 sommelier dell'ICE. Questa sera serviremo 15.000 porzioni. La vita è bella, suona Piovani, e grazie alle scoperte dei ricercatori e ai fondi della solidarietà potrà diventarlo, forse un po' di più, anche per chi soffre di fibrosi cistica e per le loro famiglie. Facciamo una breve pausa, rientro per il calcio, il Catania pronto a tuffarsi nella trasferta di domenica contro la capolista. State con noi. Eccoci insieme con il calcio, ancora da assorbire le scorie del pareggio contro il Latina di domenica scorsa. Il Catania è pronto a tuffarsi nella trasferta di domenica prossima contro la Juve Stabia, capolista del torneo. Intanto si ragiona sul momento, lo ha fatto anche l'attaccante di Carmine ieri sera, ospite di Corner, Francesco Triolo. Il dato che non ti aspettavi, perché il Catania sull'effetto Massimino ci contava, e come 13.985 abbonati sono numeri da categorie superiori, avrebbero dovuto rappresentare la spinta di entusiasmo in più per la squadra dei Tabbiani. Invece a Piazza Spedini sono arrivate 2 sconfitte con Crotone e Foggia e il pareggio contro il Latino che non lascia certo il sorriso. I laziali hanno imbrigliato la manovra rossazzurra facendo emergere quelle difficoltà nella costruzione del gioco che si hanno quando l'avversario non concede spazi e occorre velocizzare l'azione per far arrivare più palloni giocabili possibili agli attaccanti, aspetti, anche quello del gioco, che ieri sera sono stati approfonditi nel corso della trasmissione Corner, dove ospite era Samuel Di Carmine. Noi vorremmo sempre vincere tutto in casa con 18.000-20.000 tifosi, e poi è uno spettacolo giocare con un pubblico così, insomma. Però se te pensi col Crotone è stata una partita un po' così, col Foggia uguale, tolta questa che sta una partitaccia, ma le 3 che abbiamo raccolto poi i punti devono fare qualcosa in più. Quindi in questo momento qua io non mi piace parlare di sfortuna, di fortuna così, perché poi nel calcio esista un poco. Però gli episodi in questi momenti ti girano anche un po', diciamo, a sfavore. Il Catania adesso è attesa alla prova della capolista. La trasferta di Castellammare di Stabia dovrà dare risposte, oltre che sotto il profilo dei risultati, anche dal punto di vista dell'interpretazione della gara da parte dei rossazzurri. Di fronte ci sarà una squadra che gioca ma che subisce poco, una rete soltanto in questo avvio di stagione. Conta più la testa come affronteremo la partita, che sicuramente troverà una squadra difficile da affrontare. Io farò il massimo, ho sempre detto, per fare esultare i tifosi, e poi anche quello che mi porta a giocare a me, insomma. Ci fermiamo qui, il TG Sicilia torna alle 20, grazie per l'ascolto, buon pomeriggio.